Guarda, Flop! Ho un grande siderone! Sta' attento! Charlie! Vola via! Qua! Qua qua! Sana! Mi sono nascosto! Vieni a cercarmi! Oh! Ma dov'è, Bing? Boo! Bing! Ti ho fatto boo, Flop! Sì, l'ho sentito! Ancora! Ancora! Vieni a cercarmi, Flop! Ok! Bing! Oh! Ma dove sarà andato? Questi cespugli sono molto ridanciani! Boo! Sei tu, Bing! Ti ho fatto boo di nuovo, Flop! Sei molto bravo a nasconderti! E tu sei bravo a trovarmi, Flop! Ho fame! Beh, andiamo a comprare un po' di frutta per fare una bella macedonia! Sì! Andiamo al negozio di Puget! Ok! Evviva! Andiamo, Flop! Wow! Voglio provare a farlo! Anche io! Non credo che il nostro talento sia quello di suonare la tromba! È difficile se non hai la propascine! Anch'io ho un talento! So fare questo! Gira, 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 gira... Fando! Gira, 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 gira... Voglio provare a farlo! Anch'io! Gira, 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 gira... Più veloce con le gambe! Devi solo cercare di girare! Più veloce! Devi girare su te stesso! Come sei diventato così bravo a girare su te stesso come una trottola, Pando? Beh, questo è il mio talento! Guarda! Questo è il mio asciugamano rosso! Ha un profumo buonissimo! Sentilo, Appiti! Oh, buono! Ciao, maglietta preferita! Ciao! Ciao, calzino a righe! Ciao, altro calzino a righe! Ciao! Ciao, mollette che mordono! Flop! Io e Appiti non abbiamo salutato le mutandine! Appiti! Booo! Ciao, mutandine! Ops! Oh, perché li tiri così su, Flop? Beh, il vento è più forte lassù, Bing! E fai un baleno ad asciugare tutti i vestiti! Guarda, Flop! Sono il vento! Uuuu! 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 E' vero! Hopiti! Uuuu! Uuuu! Stai bene, Bing? Sì! Ah, la mia scarpa? Ma dov'è finita l'altra? Sei piccoli indiani? L'ho trovata! Cinque piccoli indiani! Non posso andarmene senza le mie scarpe con i brillantini! Siamo a quattro piccoli indiani! Oh, nascondiamoli! Sì! Così non dovremo mai salutarci! Non ci saluteremo! Sì! Andiamo! Tre piccoli indiani! Sto ancora contando! Due piccoli indiani! Un piccolo indiano! E... E zero! Dove avete nascosto le scarpe di Sula? Sono dentro... L'armadio! No! Se io fossi una scarpa di Sula, forse mi nasconderei... Nel cesto della biancheria! Sula! Aha! Allora, dove sarà l'altra? Bing! Dimmi! Non avrai nascosto la scarpa con i brillantini di Sula nel water, vero? Su, alzati! Oh, cielo! Bing! Piccolo Bing! Conosci la regola! Se non hai carta igienica, popò o pipì non va mai buttato nel gabinetto! Beh, che schifo! Oh, questo è un bellissimo sorriso! Ciao! Ciao, palloncino! Sta parlando con me! Piano, Bing! Altrimenti scoppia! Ma il palloncino si diverte! Piano, Bing! Ricordati! Può scoppiare! Boom! Posso farlo io? Però devi essere... gentile! Oh, con i palloncini! Oh, oh, oh! Oh, oh! Oh, oh! Oh, oh! Oh, oh, oh! Oh, oh! Guarda, flop! Oh, oh, oh! Oh, oh, oh! Piano, Bing! Ricordati che fa boom! Oh, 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 oh! Dov'è il mio palloncino? Magari non gli piacciono i calci, Bing! Vieni giù, palloncino! Non ti darò più i calci! Ciao, palloncino! Guarda, flop! Ho un grande siderone! Sta' attento! A palloncino non piacerà a Bing! Ma lui si diverte! Oh, va tutto bene, Bing? Ha fatto un botto! Sula! Sono io! Non sono Sula! Sono la regina delle fate! Guarda! Sula! Bella bacchetta, fata regina! Buongiorno! Questa è la mia bacchetta magica! E ti trasformo in una rana! E te Bing in un albero! Perché? Perché ho una bacchetta magica tutta scintillante, vedi? Quindi tu sei un albero! Non mi hai preso! Dopo di te, Al! Grazie, flop! Anch'io posso fare delle magie! Sei un'anatra! Non sono un'anatra, Bing! Tu non puoi fare le magie! Ma perché no? Perché il tuo braccio non è magico come la mia bacchetta! Vedi? No! Ci vogliono le scintille per fare le magie! Adesso musica! La regina delle fate! Canta e balla insieme a me! Dele fate, son regina e tu sei re! E se io sono il re delle fate, ho bisogno di questa bacchetta magica! Per favore! No! No! Per favore, è una parola magica! Se vuoi, puoi avere le ali! E fanno le magie! No, ma che dici? Loro non sono scintillanti, le ali servono per volare! Io voglio questa bacchetta! No! Ti prego! No, è mia! Flop! Abbiamo una patata! Si chiama Nasuta! Ciao, Nasuta! Sembra una patata molto felice! Lo è! Ci stiamo occupando di lei! Facciamole vedere la casa, Bing! Ti piacerà qui, Nasuta! Abbiamo anche lo scivolo! Ecco qua! Grazie, Flop! Andiamo, Nasuta! Questo è troppo largo, Sula! Potrebbe cadere! Oh! A Nasuta serve un passeggino! Sì! Questo qui, Bing! Ecco qua, Nasuta! Questo è il tuo passeggino! Questo qua è il bagno! Devi fare il pipì, Nasuta! No, grazie! L'ho già fatta! Non preoccuparti! Oh, ma ho fame! Oh, dai! Prepariamo un tè! Andiamo, Nasuta! Sì! Nasuta! Siediti per bere! Scusa! Ecco il tuo tè, Bing! E il latte per te, Nasuta! Cosa mangiano le patate, Sula? Broccoli e... Torta al cioccolato! Grazie, Sula! Ora lei vuole giocare! Che cosa giochiamo? Oh, lo scivola! Ma è troppo piccola! Potrebbe aver paura, Bing! Ci vado io con lei! Oui! Le piace, Sula! Tocca a me! Ok! Vieni da me, Nasuta! Le piace proprio! Pronto! Io mi sono già messo gli stivali! Sono un gigante! Sono un gigante! Ok! Andiamo! Usciamo! Sì! Sì! Va bene, piccoli giganti! Avanti! Seguitemi! Flop! Io non sono piccolo! Sono un grande, grande gigante! Con grandi, grandi stivali! E anch'io! E adesso distruggerò questo piccolo alberello! Attento, alberello! Arriva un gigante! Io distruggerò questa piccola foresta! Attenta, foresta! Sta arrivando un altro grande gigante! Semmaforo verde significa... Vai, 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 vai! Attenti, giganti! Cercate di non farvi schizzare dalle auto! Guarda quante pozzanghere, Bing! È vero! Sono davvero tante! Sì! Sono un gigante! Sula, guarda quest'acqua giù! Oh, attento! Anche i giganti si bagnano, Bing! Guarda, Bing! Posso vedermi in questa pozzanghera! Guarda! Anche io posso vederti! Adesso ti schizzo! Splash! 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 E ora... A voi, pande! Sì! Brilla, brilla una stellina Su nel cielo piccolina Brilla, brilla sopra noi! Mi domando di chi sei! Brilla, brilla la stellina! Ora tu sei più vicina! E poi toccherò a me! Bravo! Davvero bravo, Cando! Adoravissimo! E ora... Ecco Sula! Che farà per voi? Parole acro... Come si chiamano? Acrobazie! Ma certo! Acrobazie! Che meraviglia! Oh, Sula! Tada! Molto bene! Sì! Molto bene! Sei stata bravissima! Sula! Sula! Oh, Suli! Oh, come si chiamano! Ciao! Grazie a tutti.